Ciao amici del bosco, oggi facciamo l'orto elementare. Cosa serve? Un pezzo di terra, del buon fieno, tanto fieno e soprattutto Giancarlo Cappello che vi viene a trovare e vi insegna a farlo. Giancarlo, da dove cominciamo? Dal fieno che abbiamo tagliato con la falce, questo è tutto fieno autoprodotto, e direi di cominciare con la smarimettatura, perché ora stando qui si è un pochino compresso, quindi non lo arieggiamo di nuovo. Prendilo con il forcone rovesciato verso il basso e lo pettini verso di te. Così, esatto. Così vedi che ti viene già pronto al primo movimento, poi lo accumuli sopra, poi guarda, gli dai un colpo, anche un colpo solo, così per schiacciarlo. Poi lo inforchi, vedo che tieni bene il forcone. Posiamo la prima pietra dell'orto elementare al bosco di Ogigia, è un momento solenne. Ecco la pietra angolare. Vai. Io vado qua, leggermente, metto la seconda, leggermente sovrapposta, un colpetto. Grande. E così avanti per tutta la superficie. Ho visto l'orto di Giancarlo, era bellissimo, andatevi a vedere il video, lui è venuto a trovarmi per insegnarmi a farlo uno così bello anche da me. Il lavoro è divertente. Comunque bisogna saperlo fare nel modo giusto per non sentire qualche acciacco. È sempre una buona attività fisica comunque, altro che palestra. Mattonella perché ha la forma di una mattonella effettivamente, e poi potremmo anche chiamarla tegola, però la tegola sta sul tetto, la mattonella sta sul pavimento e quindi fra i due alla fine mi è piaciuto di più chiamarla mattonella, anche perché le tegole poi hanno un effetto di impermeabilità e i tetti si fanno anche con la paglia e anche col fieno, quindi si potevano confondere le idee, invece una mattonella e va per terra. E anche il babbo ha iniziato a fare l'orto elementare. Stiamo facendo un orto di circa 30 metri quadrati, che è una buona misura per fare esperienza, quindi non iniziate con dimensioni troppo grandi, nemmeno troppo piccole. Se si fa una striscia, ad esempio, larga, non so, 50 cm, lunga quanto si vuole, il problema è che si forma difficilmente humus, perché l'umidità tende a evaporare dalle parti della striscia pacciamata, quindi direi che se si fa un orto almeno dovrebbe essere un rettangolo di almeno una ventina di metri quadrati, ecco, oppure anche delle aiuole più piccole, però non si può pretendere molto, insomma. Giancarlo ha messo la prima mattonella, io metto l'ultima. Momento solenne. Momento solenne. Ta-dam! Ecco fatto! E adesso? Alla fine della stesura della pacciamatura siamo provati e quindi adesso torniamo al non fare. Un posto straprofumato, comodo, e infatti una volta facevano i letti. Fase, quella dei trapianti. Qui ci sono tutte le piante che metteremo, un sacco di insalata, finocchi, proviamo anche con le cipolle, tutti i cavoli. Mi voglio riconnettere bene bene con la terra, se non ci sono troppe spine vado così, scalza. Adesso usiamo queste palette che sono molto robuste, hanno questo tratto di unione fra il manico di legno, che è più comodo per la mano, e la parte vera e propria della paletta che entra nella terra, e fra tutte quelle che ho provato sono quelle assolutamente più resistenti, più robuste e più ergonomiche. Quindi pochissimi attrezzi per l'orto elementare, ma quei pochi scelti con cura. Sì, diciamo che il migliore investimento sono attrezzi molto buoni, cioè mai risparmiare sugli attrezzi perché sono pochi. Falce, forcone, paletta,
E il panchetto te lo fai da sola. Cos'è il panchetto? Panchetto, me lo Panchetto. ricordo, il panchetto. Te lo ricordi il Me lo panchetto? ricordo, sì, me lo ricordo. La terra si è bagnata oggi, È riuscita la pioggia a bagnare la terra. Se la metto a Quindi tu toccare. la zolla non la modifichi? Non la rompo, la lascio in nessun intera. modo, anche se lì ci sono arrotolate così. Esatto. La comprimo bene, Bene. sul fondo della buca, poi gli rimetto dentro la sua terra. Ok, quindi anche se questa terra ora è abbastanza bagnata, quindi si rischia di fare un po' di massa fangosa, No, perché poi gli metti sopra la questo pacciamatura e non si compatta la terra. Poi la spingo di nuovo, vedi, proprio intorno al colletto. Gli metto le dita intorno al colletto e gli do una spinta molto forte, in modo da essere sicuro che la pianta senti come solida. Salvo le foglie, prendo la pacciamatura richiudere il nido. e gliela rimetto proprio a ridosso del colletto e la schiaccio bene così non gli cade sopra. Ok, qui dobbiamo stare attenti che la pacciamatura non le copre il sole. Esatto. E poi fra l'altro non schiacciandola si gonfia così, basta un colpo di vento e copre la pianta e non prende più il sole. Poi. Invece schiacciandola bene intorno, Okay. vedi com'è perfetta la quantità di fieno. Cioè sembra tanta, ma in realtà poi quando la apri ti consente di lavorare. Comunque il banchetto è fondamentale perché tu puoi procedere senza schiacciare le piantine. Non schiaccio le piantine, esatto, e non faccio nessuna fatica, così sono proprio comodissimo. Francesca, Sì? vuoi provare a usare il panchetto? Sì, voglio provare. Aspetta, è strano. Senti com'è riposante? Ecco, con la paletta basta. No, vai giù verticale. Vado giù verticale. Più verticale, ancora più verticale. Ecco, e ora fai proprio il minimo indispensabile. Già mentre tiri fuori si rompe un po' la terra. Vedi? Io però la devo rompere un po' questa. Già mentre la tiri fuori Ok. si rompe un pochino da sola così. Non devi fare nient'altro. Ecco, già pronto. Ho già pronto. Un movimento in meno è sempre meglio di uno in più. Ok. Coprila bene. Poi rimetti le dita intorno al colletto e spingi forte ora. Così. Basta. Ecco una spolveratina di terra ancora sopra. Perfetto. Ok, Ora salvi le foglie di nuovo e avvicini in modo che il fieno sia degradante verso il colletto e lo tocca il colletto. Così. E lo schiacci bene man mano che lo avvicini. Ecco, prova qualità. Piano piano tiro le orecchie alla piantina per sentire se regge bene. Io non ho tirato tanto forte perché non vorrei rovinare le foglie. Provo anch'io? Prova tu, fammi vedere. Perfetta. Va bene, ok. Non abbiate fretta quando trapiantate. Amate ogni piantina, mettete massima cura ad ognuna per offrire le migliori condizioni di sopravvivenza e lei vi ripagherà. Siamo diventati virali in pieno Covid, non so se è una bella cosa. Ruth Stout sarebbe fiera di noi a vederci così nell'orto con tutta questa pacciamatura. Per dare l'acqua aspetto che non batta più il sole sulle foglie, perché gli fa male altrimenti. Poi gli do 3 secondi di acqua, cerco comunque di non bagnare le foglie. 1, 2 e 3. Salvo le foglie, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Secondo giorno di orto elementare, oggi Giancarlo mi insegna le semine e i trapianti su fila. Allora, questo modo di seminare o piantare le piante che devono essere più vicine rispetto a quelle che abbiamo messo ieri consiste nell'aprire la pacciamatura fino a trovare l'erba, però senza soluzione di continuità. Cioè non apro di singoli nidi perché non ne avrei lo spazio fra una pianta e l'altra, ma apro proprio un filare vero e proprio. Io l'ho chiamato Mar Rosso perché le immagini si ricordano meglio delle spiegazioni tecniche. Prendo la pacciamatura
e la sposto leggermente sui lati. Vedi, sono i 20 cm che abbiamo messo ieri, i 20 cm, questi sono 22 cm, è il manometro, si chiama, il manometro, no, forse quello è un'altra cosa. Ecco, vado avanti col seggiolino, le mie zampe di riserva. Mi sento molto insetto quando faccio queste cose, 4 zampe che camminano e 2 che lavorano, tipo amante religiosa. Vedi? Cerco di, se trovo qualche filo d'erba qui, lo asporto lasciando le radici, tolgo soltanto le foglie giusto per poter procedere. Questa è la fila delle nostre cipolline di Tropea, pronte per essere inserite nel Mar Rosso. Come si fa? Sì, allora appunto, siccome le distanze sono troppo ravvicinate, adesso io smuovo la terra senza fare il buco, la smuovo soltanto un pochino così, vedi? Vado a una profondità di 2/3 della paletta, smuovo un po', la terra si apre, oggi si apre tutto, si apre il Mar Rosso, si apre la terra, prendo la zollettina, la metto così e gli lascio praticamente cadere la terra addosso, poi gli do una compressione abbastanza forte in modo che sia in grado di stare in piedi da sola, faccio la prova qualità diciamo, e gli copro subito la terra in modo che, esatto, che dopo quando ti alzi è finito è più difficile andargli in mezzo, è più laborioso, quindi definisco subito la pacciamatura che vedi non è proprio 20 cm a ridosso della pianta ma un pochino meno, una decina di centimetri, e la metto anche davanti. Praticamente è lo spazio che ci sarà fra una piantina e l'altra, vedi? Poi guarda, proprio dove arriva la pacciamatura faccio di nuovo questo movimento di terra, la terra si sbriciola, faccio così, ho fatto un po' di spazio, metto la piantina e gli faccio cadere addosso la terra come ho fatto prima, poi sassolino lo mettiamo sotto e poi nuovamente la comprimo abbastanza forte. Abbiamo capito come si fa, adesso proseguo io e poi andiamo a mettere anche i finocchi. Sto preparando un paraspifferi, si chiama così, mi ha detto Giancarlo. Chi non fa non falla, e quindi l'agricoltura del non fare segue questo principio, e quindi io non cimo, non tocco le radici, prendo la pianta così com'è in semenzaio e la metto direttamente in terra, come l'ha fatta la natura la metto in terra. Ultima cipolla, Beh, vedo che hai fatto alla svelta, hai tirato via, ci stai prendendo la mano. Sì, sto andando alla grande, dai, me lo dico da sola. Se sono cipolle fioriranno. Esatto. Se la paletta entra così nella terra un po' ancora dura, come può essere il primo anno di coltivazione, allora per entrare si fa questo movimento e non questo movimento per penetrare nella terra, perché altrimenti si comprime e diventa ancora più dura e ci vuole molta forza. Allora ho smosso, dopo aver aperto il Mar Rosso, leggermente la terra, proprio con la punta della paletta. Gli spinaci vanno a distanza di circa 10 cm l'uno dall'altro, se anche cadono 2 semi non è un problema. Prima li metto, così li posso vedere, a circa 10 cm, dove cadono, così. Gli metto sopra pochissima terra, proprio giusto, smuovo quelle che già trovo. Devono sentire le campane e comprimo leggermente. La pacciamatura preferisco sbriciolarla un po' fra le mani prima di metterla, perché così non creo problemi alla crescita delle piantine. Ecco, vedi come viene bella leggera e omogenea, circa 1 centimetro. La sbriciolo qui così tutto il cascame va direttamente nel filare. Vedi? È un materiale molto duttile che consente veramente di fare tutto, il fieno secco.
Due cose prima di finire. Schiaccio bene la pacciamatura, così anche il seme sotto viene interrato meglio, e poi adesso gli diamo una goccia d'acqua. Basta così, anche così. E adesso che si fa? Cioè che succede d'ora in poi? Perché così è tutto bellissimo, perfetto, però adesso iniziano le questioni spinose da gestire. Beh, in realtà quando cresce erba, che sicuramente avverrà perché qui sotto ci sono tantissimi semi di erba, quindi man mano che l'erba cresce, finché puoi la rimetti sotto la pacciamatura. Ok, quindi esce fuori lo stelo dell'erba. La prendi e la puoi ricoprire con l'erba che già c'è. Quando dovesse diventare invece un pochino più grande, dare noia alle piantine, soprattutto a quelle più piccole, puoi anche strappare la parte alta. L'importante è che rimangano le radici e che l'erba rimanga viva, perché sai, ha una funzione energizzante del terreno molto importante. Poi si consumerà la pacciamatura. E quindi lì vado a rimetterla? Cioè. Esatto. Ti ricordi prima quando hai fatto i paraspifferi? Sì, ok. Fai dei paraspifferi magari anche più lunghi, anche lunghi mezzo metro, 1 metro, belli grossi così, Okay. e li appoggi in mezzo ai filari delle piante. Poi loro si allargano e vanno a coprire fino al colletto delle piante. L'importante è che non si arrivi mai sotto i 10 cm di spessore. Ogni tanto lo controlli, fai dei saggi in qua e in là per l'orto, va bene? E dove vedi che manca, riappoggi sopra la pacciamatura e la riporti a 20 cm. E questo è tutto. Grazie. Ti ringrazio infinitamente, è stato veramente bello venire qui a Ujiji, è meraviglioso questo posto, ha un'energia fantastica, ti ringrazio davvero, guarda, e ringraziamo anche loro. Sì, ringraziamo anche Filippo Bellantoni che ha fatto tutte queste riprese. Grande Filippo. Ciao.